serve una punta un po' particolare. Ad esempio qui abbiamo diverse punte. La grandezza è il T6, però serve quella che ha un incavo sulla punta. Se riesci a vederlo, qui sopra c'è una specie di buchino, invece sul T6 normale non c'è, quindi si chiama TT6 ed è l'unica che va dentro. Ribadisco, TT6 perché è il buchino e si riesce poi a inserire per togliere. Ok, adesso andiamo a togliere questa copertura facendo attenzione perché qui dietro c'è l'antenna wifi. Sempre con la stessa punta, la TT6. Ecco, attenzione, questa è piccolissima e c'è pure la rondella. Adesso usiamo la pinza e andiamo a staccare il connettore dell'antenna, assomiglia più o meno a quello dei cellulari. È una piccola clip. Ecco qua. Infatti questa è la clip che si attacca sulla scheda. Allora, il prossimo step è quello di togliere le 4 viti che tengono la ventola di raffreddamento. E andiamo a vedere, una sta qui, una sta qui, una qui e una qui, sono 4. Allora iniziamo da questa. Fuori la ventola. Attenzione a questo gommino di qua, è venuto via insieme alla vite, perché è quello che tiene la ventola, tiene la vite. Allora, per togliere il flat bisogna far leva da dietro tirando dal basso verso l'alto, dal basso verso l'alto, così, ecco, e poi per rimetterlo si spingerà giù. Ora andiamo a togliere queste 2 viti qui. Dobbiamo cambiare punta, serve una punta più grande, una T10. Allora, queste viti qui fanno un po' di resistenza, quindi fate attenzione a non rovinarle, anche perché sono quelle che portano la scheda madre. Come vedremo tengono bloccata la scheda, lo chassis
Togliendo queste possiamo sfilare la scheda. Ora andiamo a togliere questo cavetto con la stessa modalità dal basso verso l'alto. Eccolo qua. E questo cablaggio qui, stesso discorso, basso verso l'alto. Ok. Adesso siamo alla fase in cui bisogna sfilare lo chassis. Giriamo. Proviamo a fare leva leggermente. Deve fare un click per uscire, quindi è un po' duro. Va fatta una piccola forzatura, perché ci sono delle clip qui che tengono bloccato, una specie di mollette laterali. Alla fine esce. Eccola qui. Qui rimane la parte dell'alimentatore. Praticamente questo è tutto il computer. La scheda madre completa. Qui sotto c'è il processore. Questo è un piccolo altoparlante da cui sentiamo i suoni. Qui ci sono le memorie. Andiamo a smontare il dissipatore della memoria. Ancora una volta dobbiamo cambiare punta. Adesso vendiamo una T4. Sono piccolissime. Tolgo il dissipatore. Ecco qua. Allora, per togliere il rama bisogna allargare questi due gusci di gomma lateralmente così. Scattano in fuori. Una. E due. Io ho comprato un kit della Crucial da 32 GB. Che andrò ad inserire. Iniziamo con quella esterna. Una.
rimettiamo. Un ultimo controllo, perché poi non è facile tirarle fuori. E riassembliamo il dissipatore della RAM. Ricordo che questo è un Mac mini del 2018 con processore i3 e abbiamo appena fatto l'upgrade della RAM da 8 a 32 GB con un'operazione di smontaggio. Purtroppo il processore e l'hard disk sono saldati, non si possono cambiare, però avendo a disposizione tutte queste porte Thunderbolt 3 possiamo fare un upgrade anche del disco usandone uno esterno. In questo caso io ho utilizzato un Seagate da 500 GB a stato solido con connessione Thunderbolt o USB-C. Facendo semplicemente il clic, inserendolo, abbiamo fatto un upgrade di RAM e disco sul PC Mac praticamente più economico che c'è, portandolo da 8 GB di RAM a 32 e da 128 GB di SSD ne abbiamo aggiunti altri 500. Volendo ne possiamo mettere un disco insomma di dimensioni più grandi. A questo punto abbiamo una macchina performante a cui potremmo eventualmente anche aggiungere una GPU grafica esterna. Quindi possiamo dire che il Mac mini è sicuramente la macchina più modulare che esista in ambito Mac per quanto riguarda l'espansione.